sono le 7 di mattina sono appena chiamato stanza che è arrivato il nostro fulgoncino per andare nel deserto stiamo scendendo mi sono fatto cambiare posto così sono davanti la vista è migliore siamo pronti questo è il mezzo con cui andremo nel deserto prepariamo a derappare saltare la race open my eyes I slept through the day slept through the day feeling uneasy I push it away wow non è vero non è vero piccola pausa per ammirare un po il panorama guardate che petacolo potente eh bellissima e qua letteralmente in mezzo al deserto c'è questo posto che sembra tipo un rifugio bellissimo e lì ragazzi ci sono i miei migliori amici ci sono i cammelloni adesso andiamo sui cammelli ecco i dromedari amici ora saliremo qui a fare un giro insieme a lui eccoci qua amici sul dromedario qui in mezzo al deserto è bellissimo guardate qua la faccia dell'altro e si continua a pulire su di me wow ragazzi bellissimo guardate qua! guarda l'inback ragazzi mi hanno appena dato una tavola e si va a fare sandboard ovvero snowboard ma nel deserto cadrò tantissime volte sono sicuro sei impiantata amore ci sei mi entrate più sabbia in bocca che altro ma non entrano proprio i piedi qua oggi ho anche il balletto che mi porta la tavola per fare il surf guardate vai ce la fai bello io volevo andare in piedi però sai che non funziona è I've been to myself, just me lady, I don't need a lot Just me and the fam, few friends ain't playing, I don't speak a lot And I, and I, and I can't stop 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 I'm the cash money getter, big show stopper For a kiss happen, no chain rocker Make my business, work my business Count them bitches, earn them winning Mi ha appena finito di fare sandboarding Diciamo che siamo diventati noi della sand Io sono distrutto, sono caduto nella sabbia un sacco di volte Vi metterò, vi avrò messo qua qualche clip Vi sarete fatti qualche risata Non so parlare, c'è un fiatone Ora non so, ci prepareranno un tè caldo nel deserto Dato che comunque, eh, fa freddo qua, no? Non so, adesso vedremo Non gli dico fette, eccetera Io credo di averte stato cacca di cammello, mannaggia Guardate i capeoni, questo è l'interno del rifugio Lo chiameremo così Sono un sacco di tende E c'è un chioschetto, Matti sta prendendo da bere Queste sono le tende all'interno, guardate Sembrano super comode Wow Sudato come non mai, mi sto codendo una bella sprite Qua all'interno della tenda Ragazzi, sono distrutto Fa un caldo che non ve lo sto neanche a dire Perché si vede Un'esperienza incredibile Abbiamo rischiato di morire con la macchina tra le dune Sono caduto mille volte dal Snow sand, sand snow Come, no Sand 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 board Sand board Dallo sand board Tutto bello sudato Ho raccolto tutta la sabbia del deserto Probabilmente adesso le metteranno altre Perché ce l'ho tutta io addosso Mi raccomando iscriviti Ci vediamo alla prossima Ciao